Ragazzacci, buona giornata. E sbarbata di oggi. Sbarbata di oggi su richiesta è una comparazione fra due rassoi che sono veramente una favola. R41 Rocca, una bella comparazione, sicuramente due rassoi molto efficaci, con la differenza forse che il Rocca è un pochino più gestibile rispetto all'R41, che sicuramente richiede un pochino più di attenzione per non tagliarsi. Però insomma sono due rassoi che ben usati regalano belle sbarbate. Il saponcino che userò oggi è questo Declaration Grooming, che tengo il campioncino Pedigree, che io annusandolo pensavo che avesse della pera, sentivo qualcosa affruttato, dolce, però leggendo poi la piramide olfattiva ho visto che ha cedro dell'Himalaya, pino, tabacco e frutta secca. L'effetto di frutta secca era quello che io sentivo della pera probabilmente. Allora, pennellino di oggi userò un maialozzo su un manico H, però il ciuffo l'ho comprato negli Stati Uniti, non mi ricordo il fabbricante del ciuffo. Allora, sciogliamo il sapone e poi montiamo le lamette. Prendiamo una porzione di sapone, solita noce. Questi campioncini danno all'incirca per fare 3 sbarbate. Sono 10 grammi, sicché all'incirca, usando 3 grammi a sbarbata, ci si fa 3 sbarbate abbondanti. So che c'è anche chi ce ne fa 4. Allora, il sapone è abbastanza morbido, non è morbidissimo ma abbastanza morbido, vedete che si scioglie velocemente. Allora, la profumazione mi piace tantissimo, fatemi accendere la camera, mi piace tantissimo di questo sapone. E così dal barattolino, dal sample, sentivo un fruttato, anche se ora prendolo sto sentendo la nota del pino. Comunque veramente piacevole come profumazione, mi è piaciuta. Allora, fatemi asciugare la mano e montiamo le lamette. Lamette oggi uso queste Euromax, ce ne ho pochine di queste, non so se sono venute in qualche campioncino o se sono venute cascata la cartina. Allora andiamo sotto questa camera, vai. Cominciamo con il Rocca. Queste sono Platinum rivestite. Direi perfetto. E andiamo con L41 col manico tartarugato. Benissimo. Entrambi si vede uscire la lametta, anche se sull'R41 sapete che la barra di protezione fa poco e nulla. Allora, saponiamo, montiamo il sapone. Devo centrare un po' più sotto la camera, prendiamo l'aftershave. Il sapone si è sciolto velocissimo. Declaration Grooming sono ottimi saponi come base. A me piacciono molto. Un altro goccino di acqua appena appena. Direi che ci siamo.
Allora, la profumazione non è tanto forte, ho un naso un po' tappato in questi giorni, però non la sento tanto forte. E sta venendo fuori la nota legnosa più che fruttata ora. È piacevole, ma mi piaceva più quello che sentivo dal barattolo. Non sento quasi niente come profumazione, molto leggera. Allora, mettiamo con un po' di acqua. Sapone fantastico. Allora, cominciamo. Partiamo da quello più leggero, vai. No, partiamo da quello più aggressivo invece. R41. R41 che l'ho usato qualche giorno fa, non ricordo con quale rasoio. Ah, con l'Icon. So io che l'unica accortezza è mano leggera e angolo bello aperto, se no tende a strappare. La barba di 2 giorni naturalmente questo ci ride sopra. Ha spazzato tutto, anche se onestamente questa lametta con l'R41 non è che sia la favorita. Andiamo con il Rocca, molto meglio. Questa lametta va meglio con Rocca, o non so. Se con l'R41 ho beccato una lametta che taglia meno, perché questa taglia fantastico, però l'R41 l'ho sentita un pochino deficiente. Vedete, questo 2 svirgolate mi ha portato via tutto. Avete visto invece che con l'R41 dovremmo fare dei ripiglini. Comunque dà molta più sicurezza, questo uno va molto più veloce. Comunque vabbè, qui sono più profondo, sono andato anche qualche passatina in più, per l'R41 per ora va più profondo, però questo vuol dire poco. Vediamo con gli altri passaggi, dove sicuramente entrambi i rasoi alla fine arriveranno tranquillamente al VBS, c'è poca differenza. La differenza più che altro è nella sensazione di taglio, che sono molto differenti come rasoi. Più facile l'R41 e il Rocca secondo me come rasoio. Cioè come step da un rasoio delicato, qualcuno che sta iniziando, prima di andare sull'R41 penso farebbe meglio andare sul Rocca. Allora attraverso
ancora sul traverso veramente sta tagliando bene, forse allora è colpa mia, non ho tenuto l'angolo giusto nel verso del pelo, che ora sta tagliando fenomenale. Forse sono partito un po' troppo chiuso, perché ora fenomenale il traverso, non ho sentito il taglio. Una poetina. Eccezionale. Eccezionale, è stato eccezionale questa passata di traverso con un pochino di contropelo sotto la gola. Non ho sentito il taglio del rasoio. Stessa cosa con questo. Questa è più canterina la lametta, sentite che si sente di più cantare il rasoio. Ecco, qui nel sottogola, facendo il contropelo, meglio l'R41. Più netto è stato il taglio. Sulle guance nel traverso, quasi uguali. Comunque eccezionale l'R41. Si è preso bene, ragazzi, per il verso giusto, piccolo red point. È fantastico. Vedete che ora devo fare, per arrivare allo stesso risultato dell'R41 anche con il Rocca, qualche passatina in più. È rimasto qui nel mezzo, nessuno dei due ho passata. Comunque ragazzi, tanta roba, tanta roba tutte e due. Allora, diamo un tocchetto di contropelo guance. E ritocchi parte bassa del collo, allora R41 nella parte bassa del collo, qua dove ho questo pelo che mi nasce strano sotto pelle così. Non è mai stato piacevole per me l'R41, infatti anche oggi risulta essere un rasoio che non è piacevole. Il taglio che mi dà in questa parte bassa, anche se mi ha lasciato liscissimo veramente, non è piacevole. Allora, andiamo di contropelo guance. Portando via anche epidermide, ripiglino qui sotto al collo dove ormai ho già fatto contropelo, però per la parte qui che ho dei remolini che io la chiamo zona branchie, dove questo disgraziato ha portato via tutto. Più di quello che vi dico, dovete fare, vedere quanti passaggi devo fare per togliere tutto. Basatevi su quello più che su quello che vi dico. E lì vedete le differenze, ragazzi, fra rasoi. Guardate, io sono liscio da morire. A posto.
Cioè, questa parte di qua, ragazzi, l'IPS è pazzesco. Andiamo di qua, zona vasta del collo, molto più piacevole il rocca per fare questa parte. Ok, andiamo a vedere se riusciamo a togliere qui il remolino. Sono passato già molte volte, però ancora sento il pelo appena, però ancora lo sento. Benissimo, benissimo, benissimo il contropelo zona guance. Sta venendo fuori molto nella promozione del sapone il pino. Non sento più la nota fruttata. Quello che sento è il pino ora, legno, però più che altro pino, come resina di pino. Allora, a posto. Passiamo un pochino di allume con un filino di sapone che mi aiuta a non far seccare tanto la pelle dall'allume. Proprio basta un filino di sapone, perché se se ne mette troppo anche di sapone passando l'allume poi fa un pastone di crema in faccia, perché l'allume è come che ammazza la parte saponosa, però la parte grassa non riesce a portarla via. Ho visto che lasciando troppo sapone a volte mi lascio una patina bianca in faccia che poi non riesco a toglierla, dopo una crema, lascia proprio il burro. Qui avevo visto il puntino rosso che mi ha lasciato il rocca, mentre l'R41 aveva fatto solo qui appena questa zona, poi non ho visto più niente. Ok, direi che ci siamo. Qui nel mezzo non passo nessuno dei due. Vai, porto. Allora, sciacquatina veloce ai rasoi. Ovviamente la tolgo dopo solo per togliere, non si secchi il sapone con i peli dentro. Poi dopo li smonto e li pulisco per bene. Puliamo anche questo. Profumazione non male, però niente di eccezionale di questo Peregrine. L'avevo sentito molto meglio quando mi arrivò devo sciacquare dal barattolino. Però l'immontato ora boh. Diciamo una profumazione delle tante, niente di speciale. Fammi vedere una sciolatina, se non mi bagno tutto. Che casino ne ho fatto parecchio. Pelle fantastica, i Declaration lasciano veramente una bella pelle. Io avevo preso questo è Don José di Abate della Mantia, come credo che alla pera, fruttato, perché non lo so, dal barattolino ragazzi io sentivo una profumazione come a pera fruttato, però ora mi ha cambiato completamente, ora ci sento legno e pino. Allora, questa è una bella botta alcolica. Sento un pochino bruciare in questa zona, però uguale, con entrambi i rasoi. Questa bava fantastica. I pini rossi sembra che si sono già fermati, erano proprio poca roba.
Allora, facciamo asciugare un attimino l'after e poi sentiamo al tatto che si sente. Mettere via dal lume, asciugare una bella botta alcolica. Allora, già si è asciutto. Molto buoni gli after di Abate la Mattia, lasciano la pelle bella nutrita, poi si asciugano quasi subito, niente, non lasciano effetto olioso, almeno i due che ho, quello e Monel. Allora, un pochino meglio R41, sento appena qualcosina, e zona branchie qui ragazzi non è rimasto assolutamente niente, mentre qui un pochino sento appena però anche con il Rocca mi è rimasto qualcosina. R41 invece è stato perfetto come sensazione, praticamente sento lo stesso. Se devo essere onesto, sento bruciare un po' di più questa zona qua che ho fatto il Rocca, forse come lo rispetto meno ho bruciato un po' di più, perché sotto una mano leggerissima veramente non sento. Quando ho messo l'after sì, ho sentito un po' bruciare la parte alcolica, però ora sento come se non mi fossi fatto la barba, qui è rimasto un po' di bruciore in questa zona. Però ragazzi, sono due rasoi veramente fantastici. Quello che vi dicevo, questo richiede un pochino più di mano e un pochino più di attenzione sempre quando si usa, perché se questo qua uno si distrae, ti morde subito. Questo invece è più permissivo. Comunque come risultato finale, cioè proprio cercando il pelo nell'uovo, direi un pochino meglio l'R41, almeno io come l'ho usato stamani così, ho avuto leggerissimo vantaggio l'R41 come profondità. Comunque siamo lì ragazzi, cioè veramente sono due rasoi, guardate anche la zona bassa del collo, perfetta, cioè, questo veramente non lasciano assolutamente niente. E, certo, c'è una differenza di prezzo notevole fra i due, almeno qua negli Stati Uniti il Rocca si trova, ora è aumentato di prezzo, è arrivato credo sui 130, mentre l'R41 è facile trovarlo un pochino più di 40, se che c'è una differenza di prezzo di 3 volte. Però vi ripeto, sono due rasoi che sono diversi, cioè si ottiene quasi lo stesso risultato, o la maggior parte delle volte lo stesso risultato, diciamo, però sono due rasoi completamente diversi come sensazione di taglio e tutto. Rocca lo sento un rasoio più facile da usare, anche se so che qualcuno non ci si trova bene, lo sente molto aggressivo anche quello, però lo ritengo un rasoio insomma difficile farsi male con quel rasoio lì, mentre con l'L41 magari le prime 2 o 3 sbarbate uno lo rispetta, escano perfette. Poi quando uno gli perde il rispetto, che è un po' distratto, è quando lui ti frega, ti dà il bacino. Comunque ragazzi, due rasoi fantastici, cioè, almeno un R41 io lo comprerei, lo proverei, per tanto per $40 che costa, 40 euro, 45 euro. Non so in Italia quanto costa, ma starà giù di lì, non è una spesa folle, magari ve lo regalate e lo provate, anche se no iniziando, perché richiede un pochino di mano. Prendete la mano con rinidie più che tutto a prendere l'angolo dei rasoi, perché avete visto che stamani quando ho iniziato la sbarbata ho sentito che la lametta tagliava un pochino poco nel verso del pelo, ma non era la lametta, ero io che non stavo usando bene l'angolo di taglio, perché questo è un po' fregato, ha bisogno del suo angolo, è bello aperto, se no tende a strappare. Infatti era quello che sentivo, però ho visto dopo il traverso è stato fantastico, cioè sì che non è colpa della lametta, era colpa mia, della mano, mentre il Rocca non ha tanti problemi, ha un angolo di utilizzo molto grande. Comunque ragazzi, tanta roba, ottime queste lamette che le avevo già provate, infatti mi erano piaciute, mi sembrava strano che non tagliasse bene, però vi ripeto, è stata colpa mia, non è stata colpa della lametta. Le lamette tagliano veramente bene, queste Euromax, che guarderò per utilizzare sui bracci o le do alla moglie per farsi le gambe. Che altro? Saponcino Declaration Grooming, meccanicamente non c'è niente da dire, ottimo tallowato americano, come profumazione ragazzi non lo so,
mi piaceva più dal barattolo, ci sentivo la parte fruttata che mi è sparita montando il sapone, ho sentito molto legno, buono, una buona profumazione, però niente di speciale, ecco. Va bene ragazzi, allora anche per oggi è tutto, ci vediamo alla prossima, commentate e grazie per vedere i video, ciao!